nel tenue ricordo di una pioggia d'argento, il senso spietato di un non ritorno. La luce del sud accende di grandi emozioni Milo, dove ha preso il via la rassegna di musica italiana organizzata da Franco Battiato in collaborazione con il comune. Grande festa di pubblico di tutte le età per applaudire e cantare insieme ad alcuni tra gli interpreti più amati e popolari. A Carmen Consoli, con Parole di Burro, per un intenso live in versione acustica, il compito di aprire la serata in versione intimistica e quasi familiare, una formula che ha conquistato gli spettatori anche per la collaudata empatia della cantautrice catanese. A seguire Gabriella Lucia Grasso, talento siciliano dalla vocalità matura e multiforme che spazia dalla world music al jazz. A Milo ha portato alcuni brani del suo ultimo album Vossia Coscienza. Grande accoglienza anche per Miele, cantautrice nissena con un'importante esperienza al Festival di Sanremo 2016, che al pubblico ha dedicato una cover di Dalla Tutta la vita, omaggio alla musica, al mondo degli artisti e a un interprete amatissimo dal pubblico italiano e assai legato a Milo. Coinvolgente e quasi ipnotica l'esibizione del pianista e compositore Roberto Cacciapaglia. Autentica esplosione di euforia e pubblico in visibilio per il finale con Francesco Gabbani, che ha riproposto i suoi più recenti successi, da Amen a Occidentali Scarma fino al tormentone Estate, brano assai popolare in radio, inevitabile colonna sonora delle vacanze 2017. Mai ci allontaniamo solo un po', diamo la vita un'ora, perché al ritorno sembri nuova. Evoluzione inciampa, scimmia nuda falda, occidentali scarma. Gran finale stasera con Arisa e Tascollo, Yuri Kamisaska, Vasco Brondi e ospiti speciali i Baustelle e ancora Franco Battiato, autentico Deus ex machina di Luce del Sud. Rassegna che conferma il ruolo di Milo, già conosciuta dagli Enogastronauti per la ricca produzione di Etna Bianco Superiore Doc, come uno dei poli della musica live nell'estate siciliana. Il concerto comincerà alle ore 21:30. Sono sincero.